Succede che una mattina ti svegli e vedi che fuori non piove più. E allora ti chiedi, beh, che è successo? Ecco, quella mattina successe a me che da tanto tempo non amavo, ma non per chissà quale motivo, non amavo e manco io sapevo il motivo preciso. Ma forse sì che lo sapevo. Che senso poteva avere per me l'amare se non amare che te. Quella mattina io avevo una gran voglia di dirti ti amo, almeno credo. Quanto mi manchi amore mio. Certo io lo sapevo già dentro di me di questa cosa che mi manchi, ma l'ho capita bene solo quando fuori ha smesso di piovere e a me giocava il cuore. E che prima avevo la scusa di non vedere il sole. Pioveva, mica era colpa mia. Ma le nuvole ora sono andate via, portandosi dietro tutte le scuse. Ok, tu non ci sei. Ok, ma va bene. Va bene anche se va male. Va bene perché io ti amo lo stesso. C'è come un diario che ho chiuso nel petto. Sento che devo tirarlo fuori e devo farlo senza schemi, se non gli schemi che mi porto nel cuore. Mannaggia, mannaggia, mannaggia il cuore che non sa fare calcoli e che spesso sbaglia ai conti. Ma io, io non ero riuscita a dirti quel ti amo. Era un inverno inoltrato quando andasti via, lo ricordi? Io cercavo di farmi forza, la vita andava avanti, sentivo dirmi da tutti. Quando te ne sei andato? Io mi sono un po' rincoglionita. Mi persi. Diciamoci la verità. Perdendoti, io mi persi. E tu? No, scusa, io non volevo chiederti se anche tu ci sei rimasto male. Era un e tu come stai? Roba del genere, insomma. E tu cosa fai ora? Che stai facendo adesso? Adesso? E in questo momento? Che stai facendo in questo momento? Ma non mi interessa cosa stai facendo nella vita. Io non ci sono più nella tua vita, ma cosa vuoi che mi importi? Sicuramente starai facendo delle cose belle, bellissime. Ma a me importa adesso. Adesso. Adesso mi importa. Adesso, in questo momento. Io adesso ti sto pensando, facendomi del male. Io vorrei non pensarti e averti invece qui, qui, vicino a me. Ma non ci sei. Non voglio pensarti, ma non lasciarmi sola. Ti prego, non andare via anche dai miei sogni. Tu, dolce ferita, mi tagli il cuore. Ma io, io sorrido, sai? Non mi fa male questo maledetto male. sorrido perché dentro ci sei tu e ti vedo. Almeno posso vederti. Ti vedo pure che dai un bacio a quella là e questo un po' a dirti il vero mi fa arrabbiare. Ma tu non lasciarmi lo stesso. Non lasciarmi. tienimi con te. Tienimi con te, pure se sono arrabbiata. Tienimi con te. Non mi fa male la ferita al cuore. No, non mi fa male. Sei tu che non ci sei. Non andare via oltre. A volte mi sento tanto forte da poterti dire che non esisti senza di me. Ma non è vero, sai. E che ci provo ad andare avanti. Bisogna comunque provarci. O almeno provo a convincermi che bisogna provarci. Fossi riuscita a dirti ti amo. Oggi me ne infischierei della pioggia che smette o che non smette ma facesse cosa cavolo vuole la pioggia. Fossi riuscita a dirti ti amo. Io ora non sarei qui a pensare di dimenticarti senza cancellarti. Sei incancellabile tu. Sei come quelle macchie d'inchiostro sul taschino della camicia. Solo che sulla camicia ci puoi mettere una giaca, un maglioncino. Ma su di te. Ma su di te, amore mio, cosa ci posso mettere?